sulle questioni di cui state parlando oggi. Io mi sono trovata ad occuparmene come un avvocato che lavora per i sindacati e i membri del sindacato in Inghilterra. I sindacati in Inghilterra hanno dei membri che sono lavoratori atipici e cercano di sforzarsi di rappresentare anche le esigenze di questo tipo di lavoratori, ma come Sonia ha già detto prima, si tratta di gruppi che sono molto difficili da raggiungere per i sindacati. A volte sul posto di lavoro occupano un determinato posto di lavoro per un tempo breve, quindi hanno la possibilità di interagire con i sindacati solo per un breve tempo e di solito quando si tratta di avere accesso ai servizi offerti dai sindacati tipo assistenza legale, spesso questi lavori non hanno la possibilità di avere accesso a questi servizi anche dal punto di vista finanziario, anche se l'iscrizione al sindacato costa pochissimo. Questi lavoratori hanno posizioni di lavoro molto precarie e spesso non hanno proprio le risorse finanziarie da investire per l'iscrizione al sindacato. Quindi nella nostra esperienza questi gruppi di lavoratori si trovano in una situazione molto precaria, hanno un rapporto molto precario anche con le organizzazioni sindacali nel nostro Paese. In generale, nella mia esperienza, i sindacati tendono ad assistere di più lavoratori con contratti più tipici e nella mia pratica professionale in cui mi occupo di diritto del lavoro, di solito mi occupo di questioni relative alla direttiva sui diritti acquisiti e di problemi di discriminazione sul posto del lavoro, piuttosto che di problemi legati ai lavoratori atipici, perché questi lavoratori di solito non intraprendono cause legali, di solito non hanno accesso all'assistenza legale attraverso i sindacati. Nel corso degli anni, in alcuni settori, abbiamo però portato alla luce delle situazioni vergognose di occupazione, di contratti come liberi professionisti che erano in realtà falsi liberi professionisti. Questi sono prevalenti nel Regno Unito nel settore del giornalismo, dei media, della televisione. Noi collaboriamo con il principale sindacato del settore per assicurare che il maggior numero possibile di iscritti a quel sindacato potessero godere appieno dei propri diritti. Il sindacato, soprattutto il sindacato Back2, si sono dati molto da fare per fare delle campagne per equiparare i diritti dei lavoratori a contratto ai diritti dei lavoratori dei dipendenti tradizionali in quei particolari settori. Vorrei anche dire qualche parola sull'approccio adottato nel Regno Unito nei confronti della legge europea. Prima di tutto, se vi guardate qua intorno in sala, vedete questi ritratti di queste figure autorevoli. Tutti questi personaggi erano contrari alla direttiva e alla legge europea, volevano bloccare quello che loro descrivevano come un enorme flusso, una cascata di legislazione europea nel Regno Unito. Qui parlo di Regno Unito nel senso ampio perché, come sapete, ci sono tre sistemi legali, uno per la Scozia, uno per l'Irlanda del Nord e uno per l'Inghilterra e il Galles. Ai fini della riunione odierna farò un po' di tutta l'erba un fascio, però in realtà si tratta di tre sistemi legali molto diversi, hanno delle differenze anche importanti, ma oggi naturalmente non ci interessa soffermarci su queste differenze. L'approccio britannico alla regolamentazione dei rapporti di lavoro tra il datore di lavoro e il lavoratore atipico è stato quello di adottare degli strumenti specifici, degli strumenti legali specifici per affrontare ciascun aspetto del rapporto di lavoro atipico come delineato nella direttiva europea.
l'introduzione del lavoro part-time, l'introduzione della normativa sul lavoro part-time nel 2000, e la normativa sui lavori a contratto nel 2002 e più recentemente mi sembra giusto dire che con questo governo è stato molto restio a introdurre la regolamentazione sui lavoratori interinali nel 2010. Quindi il governo britannico ha adottato un approccio molto specifico su aspetti specifici di questi rapporti di lavoro, piuttosto che un approccio comprensivo, omnicomprensivo. Nel Regno Unito non si tratta solo del contratto di lavoro, ma anche della figura del dipendente, perché sono solo i lavoratori dipendenti che sono protetti in caso di licenziamento, che hanno dei diritti se vengono messi in esubero. La definizione di lavoratore più ampia che noi vediamo comparire nella legislazione europea, ma anche nelle nostre leggi antidiscriminazione, è una definizione molto più ampia. Ma anche in questo caso l'approccio del nostro legislatore è stato quello di cercare di descrivere la figura del lavoratore a contratto, del lavoratore interinale. Poi ci sono però delle figure che non rientrano in questa descrizione e quindi questo causa enormi problemi per l'applicazione di questa legislazione. La nostra legge si basa sul rapporto contrattuale individuale. La copertura di queste normative, di questi regolamenti non è universale, c'è una categorizzazione ampia del lavoratore in senso ampio e poi una descrizione più limitativa del lavoratore dipendente. Se possiamo tornare alla slide precedente, vedete la differenza tra la normativa sui lavoratori part-time, che adotta la definizione più ampia di lavoratore, e poi invece la normativa sui lavoratori a contratto, che adotta la definizione più restrittiva di dipendente. Quindi già qui c'è un problema di definizione e di terminologia. Poi gli altri problemi fondamentali per l'attuazione efficace della legge è il modo in cui questa legge è stata formulata. Bisogna trovare un elemento di comparazione, cioè una figura con cui comparare il trattamento offerto, e questo a seconda della normativa può essere per il lavoratore a contratto, può essere il dipendente permanente a tempo pieno, per i lavoratori interinali e può essere il lavoratore a contratto assunto direttamente dal datore di lavoro. Quindi bisogna trovare una figura di riferimento che svolga delle mansioni analoghe e con un livello di qualifica e di competenze simili. Questo significa che se ci sono dei settori o dei rami di attività in cui i lavoratori lavorano per compartimenti stagni e quindi non con rapporti continui con dipendenti o altre figure professionali simili, diventa praticamente impossibile per i lavoratori che vogliono affermare i propri diritti trovare una figura professionale di riferimento che abbia un rapporto professionale con quel datore di lavoro che possa essere utilizzato come pietra di paragone. Quindi questo già mette in difficoltà già dalla partenza chi voglia affermare i propri diritti. Anche quando si trova questa figura di riferimento, devo dire che molti datori di lavoro, in modo un po' cinico, fanno quasi una segregazione volontaria delle diverse figure professionali. Quindi anche quando è possibile trovare una figura di riferimento simile, il datore di lavoro spesso riesce a giustificare le differenze di trattamento dicendo che ci sono dei motivi obiettivi per questa disparità di trattamento. E
La Corte di Giustizia europea ha esaminato, c'è una casistica numerosa dove si esaminano queste giustificazioni oggettive, ad esempio qui c'è una discussione in corso in Inghilterra sul fatto se i finanziamenti esterni siano una giustificazione oggettiva ai fini del mancato rinnovo di un contratto a termine. Quindi queste sono cose che non sono definite chiaramente dalla nostra legge e che quindi vanno discusse in contenziosi, nei singoli contenziosi. Quello che sto dicendo è che questi diritti possono essere affermati su base individuale e quindi questo per ribadire che questo gruppo di lavoro di lavoratori in una situazione molto precaria e spesso non conoscono neanche i propri diritti e che è molto difficile rappresentare i loro diritti, non sono nessuna conoscenza, spesso non li utilizzano e quando anche riescono ad affermarli di solito tutto si conclude con un indennizzo, ma non vengono invece formulate delle raccomandazioni più generali applicabili a tutti i datori di lavoro. Quindi l'approccio del nostro legislatore è stato caso per caso, è stato molto frammentato. Come Sonia ha detto prima, il problema sono le persone che non rientrano in queste categorie che sono state descritte ad oggi. Si è parlato molto, si è discusso molto negli ultimi mesi sui media in Gran Bretagna di questi contratti a 0 ore, però come avvocato quando mi viene chiesto di definire un contratto a 0 ore è un problema, non è facile, perché l'obbligo è unilaterale e l'unico che ha l'obbligo è il lavoratore che deve presentarsi al lavoro quando gli viene richiesto, però se bisogna definire cos'è un contratto a 0 ore in questo modo si offre un po' il fianco anche ai datori di lavoro di escludere determinate categorie di lavoratori, potrebbero dire solo qualcuno che fa almeno 6 ore alla settimana, eccetera. Quindi in generale abbiamo visto comunque un aumento della richiesta, ai giovani viene sempre più spesso richiesto di fare dei tirocini, degli stage che non sono pagati e questo è una parte integrante proprio del percorso professionale offerto dal datore di lavoro. Quindi per concludere, la legge nel Regno Unito ha adottato questo approccio caso per caso molto frammentario. È ottimo il fatto che ci sia una legge però che regolamenta questi rapporti, ma è molto difficile attuarla. Il problema è che comunque questi lavoratori si trovano in una posizione molto precaria, spesso non conoscono la legge, non sanno neppure quali siano i loro diritti e il rapporto di potere con i principali datori di lavoro è tale che spesso anche i datori di lavoro riescono a cavarsela con delle giustificazioni discutibili. Quindi è importante regolare, disciplinare i comportamenti sul mercato del lavoro, ma c'è un ruolo ancora più importante che i sindacati dovrebbero avere, cioè quello di aumentare la consapevolezza dei diritti di questi lavoratori, sensibilizzare questi lavoratori al fatto che hanno dei diritti.